grandissima vota a te o sindaco ogni tanto vaci da mattonello stato di qui stato di là tanto staccia che ha stato tendito a cotetti di tutti i due corna ha usato la corsia preferenziale per i bicicletti per venire stati lo stava facendo questo o no? lo stava io lo so perché abito a Santa Lucia e il pecorone con il caprone escono dall'hotel Vesuvio e puntualmente con la macchina che li scorta davanti e una macchina che li scorta di dietro stanno vanno per la corsia preferenziale per i bicicletti ma chi facciamo sì che ti abiti a la corsia di bicicletta sindaco che facciamo sì che ti abiti a prendere la corsia di bicicletta perché non c'è 7 metri e mezzo traffico ma sei prima poi ti abiti ogni tanto ogni tanto tu sei rotto cazzo che dici ogni tanto dodici anni fa stavamo nella merda non stavamo nella merda non stavamo nella merda a merda stai tu che ne vanno scornaggiare che sti piccini vuoi ogni tanto teniamo le pallone teniamo i pantaloncini mi hai capito che ci stava solo le palle per questa Napoli o no? ci stava solo le palle stavamo nella merda già perché sei una merda in disputa proprio la faccia faccia merda faccia peste e ti è venuto alla pezza e ti è venuto a cavare ma ti è venuto pure a Guaino scornaggiare chi ne come e posso dire una cosa io non mi sento loro dicere niente Guaino va giù e Pipita ha innamorato il figlio di me è fatta troppo buona che si chiudava ma che chi sta una loda ti sono convinto che a fine mese lo avevo pure sotto la coppia una santa è una loda come chi è rimasto precioso che dice può stare 50 anni mancanti a cui si faceva il presidente magari un educatore che arriva a chi lì a livello ha assurato una vita sana va a diventare un personaggio diritto immagino i popitati tu ma ti faccio il masito a dio sapete che quando un educatore viene a Napoli a firmare un contratto ua stanutai avvocato giudice magari ma che viene a firmare un passaggio di proprietà in albergo frate ua piccione viene a Napoli c'è una ora e mezza per avere un contratto c'è una quindici ore per leggere un contratto 6.000 clausole della laurea ma mi fai un po' che mucca città è morto